al Monte Composto, a Rubiana, una bella località piena di bosco con delle bellissime case influite nei boschi. Una bella passeggiata, l'aria aperta con vento, soprattutto in questo momento che in città respiriamo un caldo afoso, veramente da visitare. Io sono stato bellissimo facendo delle passeggiate in mezzo ai boschi, veramente io consiglio.